Di Sandro Penna Ride su me la primavera Ride su me la primavera, tornano le rondini, si sa, volano via via le parole degli amici stolti, ritornano per me ora le antiche parole dell'amore, in te, fanciullo, splendono, giocano nei tuoi passi incerti, ma certa in me cammina solitaria e tranquilla la felicità.